Non so. Qui di acqua ce n'è parecchia. Ma ci devono essere, cioè non devono esserci pesci. Per forza. Pieno di tronchi. Oh, ma anche verme, vedi che dura. Eccolo qua. Io mi devo lamentare quando sono qua. È la strategia, eh. Anche l'altra volta un attimo prima mi ero lamentato, Sempre un cammello. Ostia. E tirano d'inverno, Ok. Che bel papagnone. Bello. Santo Stefano. Ciao bello, grazie. Grazie. Mille. Non li vedo più adesso però, Eccolo qua però. Lamentarsi è il modo migliore per attaccarli. Di qualcosa a Michele, va? Ah, si è slamato. È arrivata la sfiga.